Ciao amici, la cosa che consigli di oggi è... Arianna che dà lo smalto alle unghie dei piedi alla mamma! La mamma? Perché dovete sapere che ad Arianna piacciono molto gli smalti, mettiamo sotto questo così non sporchiamo il tappeto. L'anno scorso ci hanno regalato quei bellissimi smalti comprati su Amazon, per il suo compleanno le hanno regalato questa linea di smalti. Passa! Passa! Passa cosa? Ah ok, scusate. E' vero, l'anno scorso per il suo compleanno questo bellissimo... Perché l'ho malata e quindi non ho potuto pagare nessuno. Anzi, non era malata e sono venuti sulle mie si raccogliano perché si era dimenticato. Ma no, non è vero, è che non abbiamo fatto la festa. Ah, è vero. Le teniamo in questo bellissimo astuzzo girabrilla. Purtroppo di smalti ormai ce ne sono rimasti pochi perché in un anno li abbiamo usati tantissimo. Erano 20 ma ne abbiamo usati tanti e adesso ne sono rimasti pochi. Vai Arianna! Alcuni li abbiamo secati, alcuni invece sono persi per la casa. Oppure li abbiamo finiti? Sì. Forza, vai Arianna! Procedi! Vedete? La grazia! Fa lo stesso, non importa. Questo è il pollice. Poi vi faremo vedere quando ha finito come verranno. a tra poco. A tra poco. Ecco amici, manca l'ultimo ditino. E ha finito! De qualche spettacolo. Anche mamma adesso ha i piedi con le unghie multicolor. Per fortuna con una lavata d'acqua vanno via. Perfetto. Oppure vanno dentro i calzini. Amici, noi vi salutiamo. Perfetto aperto. Perfetto aperto. Cosa vuoi dire agli amici? Allora amici, speriamo che ci sia quello luccichino che mi lo metto nelle mani. Ah, adesso andiamo alla ricerca dello smalto luccichino che probabilmente non ci sarà più perché abbiamo finito seccato. Amici, ci vediamo la prossima volta. E ciao! E per voi avete lo smalto, allora datemelo. Esatto. Mi raccomando, mettete un pollicione, scriveteci qua sotto proprio in descrizione. Sì, certo. Scriveteci i commenti se anche voi vi date lo smalto e qual è il vostro smalto preferito. Per i maschietti invece qual è lo smalto preferito che si dà alla vostra mamma. Ciao! Ciao!